Assessore Vullo, oggi una conferenza stampa per parlare delle nuove misure del reddito di cittadinanza. Quali sono le novità? Sostanzialmente la conferenza stampa si incentra su tre temi. La prima è la carta solidale spesa, che è stata una iniziativa del governo, perché il comune e i servizi sociali si trovano, interessati ed impegnati nel rilascio del codice per poi andare presso gli sportelli di Poste Italiane e ritirare la carta. Ribadisco, così come avevo già fatto in precedenza, che gli sportelli dei servizi sociali sono aperti tutti i giorni, dal lunedì al venerdì dalle 9 alle 12 e il pomeriggio, il martedì e il giovedì dalle 15 alle 17:30, per far sì di dare riscontro all'utenza che ha la necessità di ritirare il codice per poter recarsi a Posta Italiana e ritirare la carta. Voglio ribadire il concetto che il Comune di Agrigento non è nelle condizioni di dare riscontro agli eventuali non aventi diritto, perché noi ci siamo ritrovati ad avere un elenco già stabilito da INPS e stabilito quindi dal governo secondo delle regole ben precise e dei calcoli legati all'attestazione SEE, e quindi noi siamo solo nelle condizioni di rilasciare il codice per ritirare la carta, ma non possiamo dare informazioni o trovare soluzioni rispetto ai soggetti che si recano ai servizi sociali per sapere i motivi perché non sono stati tra quelli fortunati ad avere il beneficio. Questo è il primo tema. Il secondo tema riguarda invece le nuove misure del reddito di cittadinanza, che non ci guardano da vicino come servizio sociale, ma ci guardano lo stesso, perché nello stesso tempo INPS alcuni giorni addietro ha inviato per la Sicilia quasi 40.000 messaggi a tutti gli aventi diritto del reddito di cittadinanza che si trovano però nello stato di occupabilità, dove veniva comunicato di rivolgersi eventualmente al servizio sociale comunale per essere presi in carico. Voglio ribadire il concetto che questo messaggio è un messaggio generico, lo ha chiarito anche l'INPS a livello nazionale, perché c'è stata molta confusione attorno a questo tema, e i servizi sociali comunali possono prendere in carico, secondo quello che è previsto all'interno di una piattaforma che si chiama GEPI, solo i soggetti che appartengono a nuclei familiari con fragilità assoluta. Mi riferisco a minori, a disabili, a soggetti particolari con un disagio sociale di un certo tipo. Tutti gli altri che vengono ritenuti occupabili e quindi in capo al centro per l'impiego non potranno, pur volendo, pur avendo anche noi la voglia di poterli inserire all'interno di questa piattaforma, non potranno ricevere nessun tipo di opportunità per essere caricati al servizio sociale comunale. Queste sono direttive del governo a cui noi dobbiamo attenerci. Sostanzialmente tutti coloro che sono titolari del reddito di cittadinanza ritenuti occupabili passeranno poi a settembre, stiamo attendendo nuove indicazioni, direttamente alla formazione a lavoro, che è una nuova misura che partirà a settembre dell'importo di 350 euro per ogni soggetto all'interno del nucleo, e qui però è legata alla necessaria individuazione del soggetto che ne vorrà fare parte della partecipazione a corsi di formazione stabiliti direttamente dal centro per l'impiego. Anche qui il comune non si trova nelle condizioni di fornire ulteriori chiarimenti, perché dovrà essere il centro per l'impiego a chiamare le persone e a dare questo tipo di servizio. Successivamente, poi a gennaio, il reddito di cittadinanza si trasformerà in ARI, assegno di inclusione, e anche lì arriveranno ulteriori notizie. Tutto questo però si lega nel servizio che il Comune di Agrigento e nell'opportunità che ha dato il Comune di Agrigento in termini di dignità ai soggetti percettori di reddito di cittadinanza, attraverso l'avvio dei PUC, i progetti di utilità collettiva, che già lunedì sono iniziati. Troverete in città numerose persone che stanno momentaneamente contribuendo e offrendo il proprio servizio grazie a questo reddito di cittadinanza nella pulizia e nello spazzamento della città. Abbiamo già dato inizio alle prime 70 unità che stanno svolgendo in 12 zone divise per tutta la città questo tipo di servizio. Sono divise tra Agrigento Centro e quartieri. Devo dire che i primi 2 giorni, nonostante qualche piccola difficoltà di carattere tecnico legata a qualche dispositivo mancando o quant'altro, che sta andando tendenzialmente bene. I soggetti titolari del reddito di cittadinanza stanno dignitosamente svolgendo la loro attività, contribuendo alla pulizia della città, e quindi offrono questo servizio, e noi gli siamo grati perché riusciamo ad ottenere questa opportunità dopo tanto tempo.
Il ritardo dell'inizio dei PUC sfortunatamente è stato legato a dinamiche di bilancio comunale, perché i PUC sono all'interno di un finanziamento più grande che si chiama Fondo Povertà, e questo era stato, diciamo, in un certo senso bloccato a causa delle dinamiche di bilancio, e quindi le somme in avanzo di amministrazione non potevano essere spese. Di conseguenza, perché parliamo, diciamo, comunque di un finanziamento distrettuale, anche gli altri comuni del distretto si stanno adoperando per questa tipologia di servizio, e per la città di Agrigento il numero totale complessivo a regime sarà di 140 unità. Le prime, come dicevo poc'anzi, sono partite, le 70 unità già stanno svolgendo la propria attività. Successivamente verranno, una volta superate le visite mediche e fatto il corso di formazione, partiranno le altre unità.